You go in the documentary Documentario No, the thousands with the car Ma c'ha il limaribu No, quando si va? Nel carrettino Con i potenti metodi Bisogna averli precisi, sennò ti danno il resto Eh, non so Ce l'ho io, ce l'ho detto Però ieri sera c'è No, ma non è Questa è una vera esperienza giacartana Non puoi dire sostanza giacarta Se non ho fatto il giro sui Bajai Io una volta ero in ritardo Per un appuntamento con la mia donna Mi vestì di tutto Perché si andava in un ristorante abbastanza Qui c'ha le scarpe di raspini Il pantalone con la riga La scintura buona Una camicia tipo questa Sui Bajai Tu senti un po' più grande E' un motore esagerato Un po' più grande E' un po' più grande E' un po' più grande Guarda, guarda com'è, in doppia tripla pila, ha fatto il suo passo all'esterno. E' una cosa che è beccato, è beccato, è beccato.